Ci vorrà qualche mese prima che la commissione tecnico-scientifica istituita dalla delegazione pontificia per esaminare il Gattamelata possa redigere un rapporto sullo stato di salute del capolavoro di Donatello, ma a tenere banco in questi giorni è lo scontro e gli strali che il sottosegretario alla cultura Vittorio Sgarbi sta lanciando al team di esperti incaricati dalla Santa Sede. Il critico d'arte l'ha definita la Commissione Vaticano che non può esprimere pareri, casomai può dare qualche consiglio. L'importante è che a darlo sia Fabrizio Magani, sovrintendente dei beni archeologici per Venezia, Padova, Treviso e Belluno, l'unica persona che secondo Sgarbi ha l'autorità per farlo. La delegazione pontificia, dopo un giorno di silenzio, ha deciso di rispondere alla nota di Sgarbi, sottolineando che ha ben presente che la fase autorizzativa è di competenza dello Stato e proprio per questo si è mossa fin dagli inizi, condividendo qualsiasi iniziativa con la soprintendenza. La delegazione pontificia specifica inoltre di aver seguito quanto la normativa vigente impone ai soggetti proprietari di un bene culturale, ovvero condurre studi e ricerche volti ad elaborare progetti di restauro scientificamente fondati sui quali il Ministero della Cultura ha l'ultima parola. Il sovrintendente Fabrizio Magani, alla guida della commissione, ha già espresso alcune considerazioni relative alla criticità riscontrate nel basamento del monumento equestre. Prima della visita alla statua lunedì, ecco cosa aveva detto Magani sull'ipotesi dello spostamento della statua in un museo, ipotesi tanto osteggiata da Sgarbi. Lo dice il sottosegretario che come noto se ne intende, e però lo dice anche un protocollo che nel nostro paese è diventato, direi, storico, cioè una conservazione nel luogo dove l'opera, soprattutto se ha un risvolto pubblico come questo, dove l'opera è nata. Il restauro serve a questo, è l'ultimo atto, diciamo, di un intervento, di un processo conservativo. In mezzo ci sta anche la manutenzione, che, che talvolta tendiamo a dimenticare, ma che in realtà dal punto di vista del protocollo classico dell'intervento è l'azione più utile.